Questa trasmissione è offerta da Dorbolò. Una buona sera da San Pietro al Natisone. Sapori nelle Valli 2021, l'anno scorso il clima non aveva aiutato gli organizzatori e quest'anno invece siamo partiti con il piede giusto anche dal punto di vista meteorologico. Sono con il presidente Mauro Pieri, che è alla mia sinistra con una felpa che vi dice che qui si celebra Sua Maestà la Castagna, ma si parla anche di altro, ma Mauro fra poco ci spiegherà tutto. Siamo in nel capannone dove appunto c'è la degustazione e la possibilità appunto di degustare i prodotti del territorio, e Martina sta girando verso la sua destra e vedete che il Covid impone delle misure di sicurezza e ci sono delle persone che di fatto controllano che le persone che varcano questa soglia devono essere in possesso del Green Pass, ovviamente dotate di mascherina e rispetto appunto del distanziamento sociale. Grazie a Martina Beraldo. Io mi ero preso nota perché volevo salutare due anziani telespettatori di Buia, che sono Gigi e Aldina Goi e il figlio Max. Sono dei nostri assidui telespettatori, non solo dello Scrigno, e quindi insomma li saluto, so che sono davanti al televisore in questo momento e quindi grazie per il vostro seguito. Allora Mauro Pieri, grazie per l'opportunità per raccontare le valli, non è la prima volta che lo facciamo. Che sapore ha l'edizione 2021? Grazie a voi anche da parte nostra, perché Telefriuli sta regalando spazio al nostro territorio per la promozione di tante cose che si fanno nelle valli del Natisone. Quest'anno fortunatamente il tempo ci sta accompagnando positivamente, come dicevi tu, e soprattutto c'è un po' di tensione minore rispetto a quello che era l'anno scorso, perché con i problemi del Covid l'anno scorso la quarta settimana è saltata proprio per i problemi del blocco per via del Covid.
Negli anni passati abbiamo fatto diverse edizioni, qui siamo alla quinta, però è la seconda che facciamo in questo centro, che è diventato un po' la casa di Sapori nelle Valli, che verrà ristrutturato al termine della manifestazione nostra. Dai primi di novembre partirà il lavoro di ristrutturazione che è stato finanziato dalla Regione, e raccoglierà un attimino il punto, tutti i prodotti del nostro territorio. I 7 comuni delle valli offrono diversi prodotti agroalimentari, dalle gubane alle farine, dalle mele alle castagne, al miele, a tantissimi prodotti, no, che noi in qualche modo proporremo in un punto vendita unico di tutte le 19 aziende che sono associate alla nostra organizzazione. E quindi a breve avremo anche la possibilità di avere l'apertura ufficiale di questa attività. Allora, un fine settimana praticamente è stato archiviato, 9 e 10 la castagna nelle Valli del Natisone, il 16 e 17 dall'impollinazione alla frutta, 23 e 24 farine, formaggi e salumi. Mauro, ce n'è per tutti i gusti? Ce n'è per tutti i gusti, le valli hanno una gamma di prodotti molto vasta. Il primo fine settimana l'abbiamo dedicato alla gubana l'anno scorso e quest'anno agli strucchi, che sono le gubanette piccole, se vogliamo, sia lessi che fritti. Il prossimo fine settimana ci sarà la nostra regina, che sono le castagne, quindi il tema sarà la castagna e la castanicoltura, quindi con diverse attività di contorno, tenendo conto che comunque le castagne e la ribolla sono degustabili tutti i fine settimana qui da noi, e quindi non solo la prossima settimana. La terza settimana abbiamo voluto dare spazio a un problema che è stato grossissimo quest'anno, che è quello del miele, delle api, della sopravvivenza delle api. Tutti gli apicoltori quest'anno, per le condizioni climatiche che ci sono state questa primavera, in modo particolare del mese di maggio, hanno avuto molta difficoltà a far sopravvivere gli alveari, perché li hanno dovuti alimentare in quanto la tanta pioggia che è venuta dilavava i fiori e quindi non c'era sostanza da mangiare per le api, e quindi è stato un sacrificio riuscire a mantenere gli alveari in vita. Quindi il tema è un tema molto sentito e molto importante, perché parte dall'impollinazione alla frutta, quindi l'opera delle api, che è fondamentale nella frutticoltura. Ecco, giusto per incuriosire i nostri telespettatori, che cosa vedremo oggi? Beh, oggi vedremo tutte le aziende che partecipano quest'anno alla fiera. Alcune oggi saranno assenti, ce ne saranno altre nelle prossime settimane. E quindi abbiamo fatto una vetrina dei vari prodotti che ci sono. Abbiamo anche alcune aziende ospiti che ci danno un attimino di apertura verso il di fuori delle valli. Poi abbiamo l'associazione donatori di sangue delle Valli del Natisone, che è molto attiva sul territorio, e poi avremo l'associazione cuochi, che ha fatto delle rivisitazioni sugli strucchi e sull'attività dolciaria del nostro territorio. Allora, Mauro rimarrà nelle vicinanze, perché abbiamo molto da raccontare. Lui insomma ci affiancherà per tutta la durata della puntata dello Scrigno. Saluto il sindaco di San Pietro Natisone, Mariano Zufferli. Lo faccio molto volentieri, lui è il papà di un arbitro che farà sicuramente strada, perché mi piace ribadirlo, è tuo figlio ma è un'eccellenza del territorio. È un'eccellenza del territorio ed è orgoglioso che fa parte delle Valli del Natisone. Allora, nel fine settimana il figlio di Mariano ha arbitrato, anzi è stato il quarto uomo di Roma-Empoli, però oggi non parliamo di calcio, parliamo di tradizioni popolari e di castagne. Sapori nelle Valli vuole essere un po' l'ambasciatrice dei prodotti della vostra zona. Allora, innanzitutto è un punto di riferimento, ed è un punto di riferimento in una location particolare, che veramente è il fondovalle di tutte le Valli del Natisone. Questo è un punto che avrà una valenza importantissima per le valli anche nel futuro, perché sarà anche il punto della connessione, della connettività generale di tutte le valli, ma soprattutto anche è un passaggio della pista ciclabile che teoricamente tutte le Valli Natisone cadranno su questo snodo qua del Ponte San Quirino.
Sindaco, conosci molto bene quest'area, come è mutata? C'è stata una metamorfosi? Ma io la conosco bene e vedo che è in evoluzione in positivo. Quindi è un orgoglio per l'amministrazione, ma un orgoglio è un lavoro collettivo di tutte le amministrazioni. Sta cambiando qualcosa. Noi in questo momento qua dobbiamo recepire tutto quello che sta cambiando, ma nello stesso tempo essere pronti a intervenire dove serve. E da piccolo andavi a raccogliere castagne? Certo che sì. Sì, Dove andava Zufferli a raccogliere? Ma io avevo i nonni di Tribil Superiore e loro avevano degli appezzamenti con dei castagneti e quindi da piccolo andavo a prenderli. Noi eravamo più come gioventù, ciliegie, pesche che erano, diciamo, il prodotto qui del fondovalle. Allora, grazie al sindaco Zufferli, speriamo magari di avere allo scrigno suo figlio, che così ci racconterà com'è dirigere una partita. Oggi lo fa da bordo campo, ma di fatto è un uomo di riferimento che farà sicuramente strada in futuro. Grazie a Mariano Zufferli, vediamo se riusciamo. C'è anche il consigliere regionale Elia Miani, è un cividalese. Una volta, lo dicevamo in fase inaugurale, erano zone non dico isolate, ma che dovevano ancora aprirsi. Adesso veramente qui si sono spalancate le porte. È vero, l'abbiamo detto in varie occasioni, le valli del Natisone che sono un gioiellino anche per il cividalese, perché c'è sempre stato un rapporto di collaborazione. Oggi come oggi ancora di più, e questa è la disponibilità che diamo sia come Regione alle associazioni che svolgono queste belle iniziative qui, ma sicuramente legate col cividalese, che è importantissimo. Miani, come il cividalese come guarda le valli? Il cividalese ha sempre guardato le valli perché sono state una risorsa, dico nei secoli, come scambi anche di prodotti agricoli o anche di manodopera, parlando così. Logico che le valli hanno subito questo spopolamento dovuto alla necessità di lavoro e quindi sicuramente Cividale ormai è diventato un nucleo anche di gente delle valli del Natisone, perché hanno scelto di vivere a Cividale proprio per la necessità di lavoro. Ma la collaborazione è sempre stata, oggi come oggi e in questi ultimi anni, secondo me ancora di più. E da quando in Regione, almeno da quando sono io in Regione, anche col consigliere Sibau, mio collega, sicuramente i rapporti si sono maggiormente intensificati, quindi sarà veramente un onore per noi sviluppare su tutte queste iniziative. Ecco Miani, dici Cividale pensi al patrimonio UNESCO. Cainero ha portato da queste parti il Giro d'Italia, che è stata di fatto una accensione di più riflettori su queste aree. Guarda, persone come Cainero, friulano, doc, alpino, veramente sono delle risorse come iniziative, perché il Giro d'Italia ha fatto conoscere veramente negli ultimi periodi non solo Cividale, ma come è stato detto anche le valli del Natisone. L'opportunità che danno queste manifestazioni come quella di oggi, che è la Cividale Castelmonte, che arriva in un comune delle valli, perché Prepotto, diciamo, è prettamente montano, no? Quindi è una manifestazione importantissima, ma il rally delle Alpi orientali, il Giro d'Italia, ma danno anche l'opportunità ai comuni delle valli a risolvere i problemi di viabilità che certe volte si trovano in difficoltà a riuscire ad asfaltare, a sistemare certe strade che sono numerosissime. E quindi ben vengano queste iniziative ed un abbraccio a Cainero, perché veramente è ormai diventato una parte integrante non solo del Friuli ma anche delle valli del Natisone. Grazie al consigliere regionale Elia Miani. Mauro, abbiamo, fra poco li vedremo, due punte di diamante della musica, perché abbiamo visto due giovani fisarmonicisti. Sì, la fisarmonica è sempre stata parte integrante della cultura delle nostre valli, quindi abbiamo diversi giovani che si dilettano a fare da musicisti con le fisarmoniche tradizionali, e quindi sicuramente poi li avremo modo di sentire. Lasciamo che mangino adesso. Allora, grazie a Mauro Pierig ancora. Noi adesso andiamo in pubblicità, poi vorrei ripartire perché di fatto questo evento si preoccupa, anzi dà spazio a società, associazioni benemerite come i donatori di sangue, ma anche a dei cuochi che hanno messo in piedi in Friuli Venezia Giulia il Dipartimento di Solidarietà. Andiamo in pubblicità, ci vediamo tra poco.
Seconda parte dello scrigno. Allora, siccome la presidente regionale dell'Aido mi ha detto se dici bene il mio nome prendi un premio, vedremo che premio, un barattolo, Mari Laura, guarda il premio l'ho vinto, Martin. Perfetto. Allora, la signora è a capo di un'associazione benemerita che è di fatto un'associazione che è ormai un brand consolidato, anche perché da queste parti credo che non avete problemi di adesioni. Speriamo di no, noi siamo qua anche per questo oggi insieme a Daniele Damele che non lo vedo più. Siamo qua appunto per promuovere l'AIDO. L'AIDO è l'Associazione Italiana per la Donazione di Organi, Tessuti e Cellule e si propone, tengo questo pacchetto di caffè in mano, questo barattolo, perché stiamo promuovendo il Digital AIDO. Vale a dire ora chi si vuole iscrivere all'AIDO lo può fare anche in maniera digitale. Quindi con Digital AIDO si clicca Digital AIDO, si va e ci si iscrive. Non serve più l'iscrizione cartacea, la firma, l'attesa della tessera. Si va direttamente nella banca dati nazionale, SIT, Sistema Informativo Trapianti, che è la banca dati nazionale del Ministero della Salute. E da lì poi diventiamo donatori effettivi, possibili donatori effettivi. Però abbiamo dato già un segnale, entriamo con il cuore in un'organizzazione che diciamo mira a far sì che tante persone possano vivere dopo la nostra morte grazie appunto a una donazione di organi. Ecco Presidente, i numeri che cosa dicono? I numeri dicono che siamo in aumento, con il digital che siamo partiti il 25 del mese scorso abbiamo già avuto tante adesioni, soprattutto da parte dei giovani, perché i giovani sono abituati a digitare, quindi la velocità per loro è essenziale, quindi si iscrivono molto più facilmente e contiamo su questo. Grazie per la vostra opera, un saluto anche a Daniele Damene che ci ha dato lo spunto appunto per parlare ovviamente di AIDO, realtà fondamentale per quello che concerne il dono degli organi. Grazie Presidente. Grazie a voi, grazie. Grazie, grazie. Noi adesso ci spostiamo da questa parte perché come ci diceva prima grazie. Come ci diceva prima, intanto questo è un suonatore, ci stiamo organizzando? Scusa? State organizzando? Venite? Sì. Se venite così chiudiamo questa parte con voi, fra 5 minuti vi aspettiamo qui al centro del capannone. La Beraldo è presente perché aveva già capito e appuntato la telecamera come un fucile verso i due suonatori che fra poco celebreranno le valli del Natisone con la musica. Allora io vorrei andare, intanto buon appetito. Cosa sta mangiando? Posso permettermi? Scusi se l'ho presa proprio durante la masticazione. Frico e polenta. Da dove arriva? Da Udine. Lei è un abitué di Sapore nelle Valli? Non moltissimo, ma è una grandissima sorpresa. Quindi va a casa contento e appagato? Assolutamente sì. Chi sono questa pattuglia? La sua famiglia? Assolutamente sì. I ragazzi, che dirvi? Chi è il più grande? Sei tu o... Scusa, quanti anni hai? 8, sì 9, 9. E lui invece? quasi 12. La signora alla tua sinistra chi è? Non devi dire l'età. Come si chiama la signora? Elena. Elena, semplicemente Elena. Buon appetito. Sarebbe la mamma forse, è tua mamma forse? Sì. Forse è il caso che tu lo dica perché ce n'è una di mamma. Bene. Sorride e l'emozione. Grazie a questa famiglia. Io vado da questo signore che è il signor Andrea Starz. L'ho intervistato miliardi di volte ma evidentemente l'età non aiuta. Se mi autorizzate vengo da questa parte così agevolo anche la Beraldo nella sua azione e vedete insieme a voi saluto Marinella Ferigo che non c'è ma c'è e che ci ha fatto conoscere attraverso la nostra trasmissione Vicini quando eravamo in piena pandemia e abbiamo deciso di non abbandonarvi, Dipartimento Solidarietà Emergenze FIC Friuli Venezia Giulia e quindi è un titolo molto semplice ma che dice molte cose. Saluto Pino Tranchi, il vicepresidente, Graziella Manzano che anche lei era in accoppiata durante la presentazione delle ricette con la signora Ferigo e questo è Starz. Starz, chi sei? Nessuno. Io sono un socio del Dipartimento Solidarietà ed Emergenza. In questo periodo hanno deciso di fregiarmi del titolo di presidente, un onore grandissimo,
perché rappresenta un gruppo di persone splendide. Splendide perché hanno deciso di dedicare, oltre al loro lavoro, anche una buona parte del loro tempo, della loro vita, a dedicarsi agli altri, quindi a fare qualcosa per il nostro prossimo, sia che sia in difficoltà o meno, quindi, ma soprattutto quando sono momenti brutti, cercare di sollevare quelle persone dal loro terrore, dal loro trauma terribile che in quel momento stanno vivendo, tramite quello che noi possiamo dare, che è il cibo. Senti Andrea, su questo tavolo cosa troviamo? Su questo tavolo troviamo la rivisitazione che ha fatto Pino del tiramisù, fatto in questo caso fatto con gli strucchi tradizionali, bagnati con il caffè e ricoperti della crema tiramisù classica, fatta in una versione leggermente più moderna, quindi parliamo di una versione pastorizzata proprio per un discorso delle uova, molto più leggera, quindi con meno grassi. In questo modo diventa un tiramisù che veramente possono mangiare tutti. Diciamo che magari se uno è proprio intollerante al lattosio no, però diciamo, diventano qualcosa di molto più appetibile e molto più fruibile. Guardate ormai queste persone che ormai ho voluto farvi, non dico diventare amiche, però si sono abituati ormai ai tempi televisivi, quindi ve lo giuro, non avevamo preparato assolutamente niente, però Tranchi va via come un treno e ormai queste persone in divisa bianca sanno che idealmente, vedi, Tranchi senza dir niente mostra, quindi queste sono altre eccellenze del territorio che hanno sposato il progetto di Mauro Pierig e vedete che di fatto una volta erano, se vi ricordate, c'era il baratto e c'erano i valigiani che scendevano verso la pianura, adesso vedete che i professionisti della pianura e non solo salgono verso le valli, del tipo le valli chiamano e il territorio risponde. Tranchi, ti ho visto molto sciolto con la sacca Porsche. Sì, sì, esperienza insomma, comunque siamo qua per valorizzare questi prodotti del territorio e abbiamo pensato di così cambiarli con questa crema al tiramisù, così ci si accompagna bene e basta. Stanno via bene, siamo contenti. Ecco, bisogna dire che siete persone oltremodo buone perché avete tutti delle imprese, avete delle famiglie e dedicate il vostro tempo poco libero a questa attività, sì, grazie anche ai nostri datori di lavoro e ristoranti che ci permettono di poter procedere a queste iniziative che sono importanti un po' per tutto, perché la filiera comprende anche noi e comprende anche chi ci sta dietro, no? Quindi siamo qua per tutti, insomma, far conoscere queste peculiarità del territorio. E allora io vado a questa signora e poi ci spostiamo, che così poi staccheremo un attimo e andiamo al centro del capannone, così sentiamo i ragazzi che suonano. Questo è un marchio che ci siamo abituati a conoscere, Protezione Civile è il marchio del Dipartimento nazionale. Voi di fatto non intervenite sulle calamità, ma intervenite assieme al personale che magari interviene su queste zone. Sì, noi interveniamo con il personale, con la Protezione Civile, soprattutto per far da mangiare, aiutare le persone che si sono trovate molto disagiate in queste calamità. Grazie. Prego. Allora io adesso mi sposto, però siccome sapete che io sono un grande improvvisatore, vorrei andare da quell'uomo che porta a Caraberaldo quella barba. Lui non sa che noi ci avvicineremo a lui, però voglio complimentarmi. Salve. Senta, l'ho detto senza... Ma come si fa a gestire... Ho imparato lasciando i capelli. Meravigliosa, meraviglia. Quant'è che ha la barba così lunga? Dall'anno scorso. È difficile da gestire? No, Dio, come penso qualcuno per i capelli. Cioè, Avete già mangiato? Già mangiato, tutto. Scusate se ho fatto questa incursione. Chi c'è al tavolo oggi? Questi qua, lui è un mio collega, un collega di lavoro e le rispettive consorti. Signora, deve bere il caffè adesso? Veramente l'ho già bevuto. Ne beva un altro, signora, ne beva un altro. La signora ne beve un altro. Molto spontaneo. Arrivederci. Arrivederci. Allora, noi adesso andiamo e li vediamo perché sono già schierati, sono qui, sono pronti. Così io ve li presento immediatamente, no, però prima, Beraldo, vado da quella signora là,
Così lei sa, carissimo, mette attenzione, l'uomo no, metti questi occhiali perché ti stanno benissimo. Buongiorno. Allora, si presenti, buonasera. Buongiorno, io sono Jessica Snidaro. Snidaro, una che non abbiamo mai intervistato. No. Niente, mi presento. Lei chi rappresenta? Beh, il comune di San Pietro Antisone. E questi maschi italici chi sono? Allora, il mio compagno Roberto. Che aveva gli occhiali da sole, che vorrei che adesso lo facesse in presa rimettili quegli occhiali, che cioè proprio è un marchio per le valli del Natisone, Beraldo. Io ho visto, Beraldo, che a te è caduto l'occhio e adesso lui li rimette. Cosa avete mangiato, creature? Allora, gli gnocchi di zucca, buonissimi, e poi la griglia. E lui chi è? Lui è mio figlio, Mattia. Mattia. Lo vedo, anche lui un piatto abbastanza impegnativo, grigliata mista. Lo sta affrontando, sì. Piano piano. E invece gli altri due? E questi due signori siamo vicini, qua abbiamo condiviso il tavolo, no? Perché qua insomma si condivide anche il tavolo. Noi non sappiamo se sono dell'area, sono della zona o no? Non credo, no. Aiello del Friuli e da Udine, quindi le valli, vedi che... Le valli attraggono e sono sempre molto belle, sempre con il sole, come potete vedere, dentro e fuori, insomma. Buon appetito. Grazie. Noi adesso andiamo, Beraldo. No, gli occhiali non li hai messi tu? No, l'input, te lo do io l'input. Beraldo, attenzione, splendido. Farò fatica ad addormentarmi pensando a questo charme. Ciao ragazzi, buona festa, arrivederci. Le fisarmoniche sono arrivate, così li facciamo presentare. Buonasera a tutti e due. Allora presentati. Io Simone, ci avete anche già visto in trasmissione da voi, anche grazie a Mauro quando eravamo venuti giù con voi, anche in altre occasioni. Siete originali delle valli? Quello sì. Non possiamo dire diversamente, due vallate differenti però. Tu sei ricordiamolo? Io sono di Altana di San Leonardo. Io di Mersino. Di Mersino. Quindi 100% valligiani. Perfetto, cosa ci fate sentire? Una canzone che ti piace anche a te molto, Nagolizzi. Ho già capito tutto, grazie. Molto bene, grazie a questa coppia di fisarmonicisti noi adesso ci fermiamo, andiamo in pubblicità, ripartiamo con la terza parte, sempre con questa splendida coppia di giovani fisarmonicisti delle valli del Natisone e poi con il supporto di Mauro Pieric penetreremo in quel luogo dove ci sono molte cose da mostrare e sono i prodotti del territorio, ci sono espositori prevalentemente di quest'area e non solo, quindi a tra poco.
Allora stava per sgattaiolare terza parte dello scrigno e l'abbiamo bloccato perché ha appena degustato del gelato. Tu abiti qua vicino? Sì, sì, abitiamo a circa 1 chilometro neanche. Com'è vivere nelle valli? Beh, insomma, l'atmosfera parla da sé, ecco. Si sta bene, ci sono tutti i servizi, l'aria è buona, si può fare 1000 sport, insomma, non si sta male. E tua moglie? Mia moglie è di Cividale, ma comunque la stiamo trapiantando un po' alla volta. Sì, si trova bene anche lei, ovviamente. Quant'è che volteggia in queste aree tua moglie? Beh, credo una decina d'anni. Quindi ormai si è perfettamente integrata? Sì, assolutamente. Forse è più valigiana di me ormai, diciamo la verità. Più valigiana di lui? Sì, è vero, confermo, nel senso che faccio parte di un'associazione, quindi organizziamo eventi che vengono fatti proprio qua nelle valli, siamo parte dell'associazione Bancinari che segue la sfilata storica delle maschere di carnevale, quindi mi sono integrata bene. Grazie e buona giornata. Grazie a voi. Allora noi ci spostiamo e vado da questa signora, guardate anche questi sono i prodotti Lei di che zona è? Io sono di Faedi, sono alla Valle del Torre, non del Natisone, ma sempre qua, siamo locali. Senta, che cosa propone? Allora, noi proponiamo tutti i lavori fatti a mano, rigorosamente fatti a mano. Facciamo parte dell'associazione Arte, Cuore, Passione, che presenta tutti i prodotti così. Noi siamo una piccola rappresentanza oggi, ma domenica saremo di più. Comunque, io sto facendo i guanti per i Minions, vedi? I Minions. Non li conosci? No, certo che li conosco, no, ma questo li vedrei bene proprio tra le mani del presidente Pieri che oggi ha una sgargiante maglia. Si mettono gli occhietti e si fanno i guanti Minions. Poi mi manda via WhatsApp la foto con i guanti del mio. Grazie signora. Di niente, scherzo. Allora, i miei prodotti, vedi? li abbiamo visti, io adesso vado da questa parte, quindi venga. Lei invece che cosa fa? E di dov'è? Io sono di Faedis e faccio il cucito creativo. Cosa vuol dire il cucito creativo? Creativo vuol dire che vado dal cucito al panno, faccio dei piccoli lavoretti, diciamo, gatti, zucche. Qua non c'è la cineseria, come si suol dire, qua ci sono le mani. Fatto a mano, tutto fatto a mano. Da chi hai imparato? Un po' da mia sorella, signora Fabretti, è un po' arte mia, diciamo. Stia bene. Grazie. E ve le mostriamo la svelta, di fatto questo è quello che trovate arrivando a Sapori nelle Valli nei prossimi 3 fine settimana. Chi è che parla dei due? Io. No, la signora. Venga. Le aiuto io a parlare. Vedo tanti cuori lei, signora. Mio figlio che fa queste cose. Come sono fatte? Tutte a mano, tutte a mano. È arrivato Pieri. Ecco, scusate, ma devo dire che questa signora ha una grossissima preoccupazione perché il suo figlio, secondogenito, è in Paraguay ai campionati mondiali di pattinaggio. Artistico. E queste sono le sue creazioni e la mamma è a vendere per sponsorizzare un po' questo figlio, perché fa questi lavoretti un po' per pattinare, perché le vanno tanti. È difficile trovare sponsor, ecco, e allora deve creare, fare, muoversi un po' lui per prendersi qualcosa. Senta signora, il fatto che vedo tanti cuori vuol dire che è un figlio che dà tanto amore alla sua mamma. Infatti, sì, è tanto attaccato a me, infatti. Quanti anni ha suo figlio? 21 anni, studia per fisioterapia giù al Gervasutta e nel tempo che riesce, perché anche si allena tante ore al giorno, dopo il suo studio al Gervasutta, fa anche qualcosetta con legno e se no il fine settimana. Grazie. E anche questo è Sapori nelle Valli. Guarda, ben ritrovate signore, come state? Non mi scappi però signora, ha un po' di fretta Beraldo, quindi non possiamo intervistarla, ce ne faremo una ragione. Vado da questo signore che è un marchio, non a caso un tempo Gonars era nota per le scarpe, le calzature, ma di fatto ci sono anche i dolciumi. Certo, è una bellissima festa ben organizzata qua a San Pietro Natisone. E fiero di partecipare. La prima volta? Il primo anno che vengo. Mi sono trovato subito bene con gli organizzatori, ottima festa
e ottimi prodotti specialmente. Quindi per i Franz è la prima volta Sapori nelle Valli. Sì, sì. È sempre un Senti, piacere. come sono fatte queste mandorle? La copertura è solo di zucchero, solo una patina di zucchero. Acqua, zucchero e mandorle o noccioline che sia. Chi è stato il tuo maestro? Hanno iniziato i miei nonni. Sono 3 generazioni che facciamo questo lavoro e lo facciamo sempre con tanta passione e tanta diligenza. Grazie, sai? Prego. E allora, buona giornata, è bello vedere queste bancarelle perché dopo tanto purtroppo silenzio forzato, grazie, e lo diciamo in maniera ironica, al Covid, neanche loro non potevano esserci. Noi adesso ci fermiamo 2 secondi e poi riattacchiamo dall'interno di un altro cuore pulsante di Sapori nelle Valli. Allora, siamo arrivati all'ingresso appunto di questo luogo dove ci sono i prodotti del territorio. Lei signora da dove arriva? Udine. Udine, quindi lei sta mostrando, abbiamo chiesto ovviamente l'autorizzazione, non mostriamo ovviamente il dato sensibile che non serve, c'è il controllo del Green Pass effettuato dalla signora Letizia. Ovviamente tutto regolare. Certo. Ecco, senta, le chiedo, ci sono state tante polemiche, ce ne sono ancora, le persone... No, nessuno, proprio gentilissimi, anzi molto preparati e nessuna polemica, tutti molto diligenti. Dalle verifiche che fate è sempre tutto in ordine? Tutto a posto. Grazie. Quant'è che collabora con Sapori nelle Valli lei? No, è il primo anno. Vedi, anche qui c'è una prima volta. Lei si chiama? Letizia. Beh, già il nome, Beraldo, Letizia, ci dice tutto. Grazie a lei. Eccoli qua, li abbiamo ritrovati, quindi andiamo con... Vecerna Robleku o in italiano Alza la gamba Maritza. Non a caso. Molto bene, abbiamo ancora, ritengo, 2 minuti, quindi vorrei chiudere questa terza parte con un altro brano e poi con Mauro Pieri che cominciamo questa esplorazione in giro per gli stand qui a Sapori nelle Valli, che ricordiamo sarà visitabile per tutti i fine settimana del mese di ottobre, quindi è un modo per darvi un'anticipazione di quello che è l'organizzazione di questo evento. Terzo brano? Izbohinja, per rimanere sempre su canzoni slovene.
Grazie di cuore a questa coppia di fisarmonicisti. Noi adesso ci fermiamo e inaugureremo la quarta parte dello scrigno dedicato a sapori nelle valli, ovviamente con Mauro Pierighe che ci veglierà su di noi e vi mostreremo ogni stand che caratterizza sapori nelle valli. A tra poco. Quarta parte dello scrigno, Dennis Blasutic è il vicepresidente di Sapori nelle Valli, ma è anche uno dei principali portatori di una bandiera che è quella dei gubanifici. Qui vedo qualcosa di nuovo, la rosa di Pulfero. La rosa di Pulfero, sì, è fatta di pasta lievitata, fatta a roselline con un ripieno di marmellata di ciliegie con le ciliegie intere. Come la ciliegia una fetta tira l'altra. Chi ha avuto l'idea? L'idea di proporla al pubblico è stata mia, però la ricetta e l'idea della rosa è molto più vecchia, è già del mio bisnonno, che in realtà lui, essendo praticamente obbligato nel forno, faceva anche il pane quella volta, non aveva tempo di andare a prendere alla moglie il mazzo di rose classico che regalava ogni anno per l'anniversario, e si è prodotto il mazzo di rose nel forno praticamente. Questa cosa me l'ha raccontata la mia bisnonna, è capitato a me la stessa cosa e ho trovato la stessa soluzione, e dopo mia moglie ha detto perché non la proponiamo anche al pubblico, che è questa qua. Come si chiama la signora? Michela. Michela mi sta guardando come per dire per l'amor di Dio non venire qua e non intervistarmi. Io la faccio ridere, ma io anche se ha la mascherina la capisco, la guardo negli occhi. E invece l'altro... Mio figlio, la quinta generazione. Sì, Ian, che ha gli occhi di sua madre, guarda sopra, cioè, è il primo e unico? No, c'è anche un'altra che è più piccolina, 7 anni, Kendra, che non so dove sia finita adesso. Kendra? Kendra. Che cosa vuol dire? È un nome anglosassone, diciamo, vuol dire... ha un significato, vuol dire principessa delle acque chiare, andando a ricercare, ma non era questo il motivo per cui gli ho dato, mi piaceva il nome breve. Grazie Blasutic. Prego, grazie a voi. Allora andiamo avanti, vediamo un giovane imprenditore, qua invece parliamo dell'apicoltura di Marco Cedermas, io vado da questa parte, grazie. Buonasera Marco. Allora, dobbiamo dire, ma il miele è uguale da tutte le parti? Perché cosa si differenzia? No, il miele si differenzia assolutamente da zona a zona per il tipo di piante, quindi di fioriture che sono presenti. Si differenzia poi anche sicuramente per la salubrità del territorio, quindi territori come questi delle valli che sono estremamente come dire, non inquinati, molto puliti, portano a dei mieli tendenzialmente più salubri. Qui abbiamo delle piante, in particolar modo il tiglio e il castagno, che ci permettono di ottenere dei mieli che sono tra i più importanti anche per il nostro corpo, tra quelli che fanno meglio nel territorio. Poi chiaramente c'è la mano un po' dell'apicoltore, quindi come si prende cura delle proprie api, se le sposta, se non le sposta, ci sono molti fattori da considerare. E vedete la cera, no? Sì, nell'ottica della collaborazione tra le aziende del territorio è nato questo progetto di appunto portare ad invecchiamento delle forme di caseifici di vario genere, quindi dalla capra alla mucca, sotto cera d'api. Questo ci permette di conservarli e portarli a stagionature di diverso tipo rispetto alle classiche. Grazie, andiamo avanti. Azienda agricola Floram, lo abbiamo visto in azione a 2 passi dalle sue creature, io vado da questa parte. Buonasera. Buonasera. Quanta fatica per produrre questo formaggio? Abbastanza, mi sono invecchiato per quello, lavorando un po' troppo. Senta, la materia prima che cos'è? È solo latte di capra. Produciamo noi, anche il mangiare è diventata bio, e probabilmente mangiano, si lavora in azienda, si vende in azienda. Con quante tipologie di formaggi avete? Ci sono una decina tra yogurt e tutto,
un po' di tutto si cerca di fare. Fate tutto dove? A Pegliano di Pulfero. Dove c'è il castagno? Dove c'è il castagno, esatto. Grazie. Noi andiamo avanti così vogliamo mostrarvele tutte. Questo signore invece di fatto è l'antico mulino Pussini. Ringraziamo anche Pussini, che non è questo signore ma sei tu? Ma, no, il cognato di... spiegami perché ho sbagliato, a chi mi riferivo? Io sono il figlio di Giuliano, mentre si riferiva a Sergio, mio cognato. Salutiamo Sergio perché mi ha dato una grossa mano assieme a Mauro Pieriga anche per la realizzazione di questa trasmissione e soprattutto anche per quella che è la grafica e la comunicazione. Se permetti anche dobbiamo ringraziarlo per quanto si è impegnato per la realizzazione di questa manifestazione quest'anno. Vedete che Pieriga di tanto in tanto si interviene, me lo trovo alle spalle. Che prodotti sono? Allora, noi come mulino maciniamo principalmente mais e quindi qui abbiamo tantissima farina per polenta. Abbiamo la bianca, la gialla, quella grossa, la bramata, che ne risulta una polenta più rustica. Abbiamo quella fatta col mais rosso e dal momento che abbiamo potuto ottenere tanti mais diversi abbiamo provato a realizzare anche diversi prodotti. I crumiri sono dei biscotti, poi abbiamo le gallette fatte in forme diverse. Abbiamo i cornetti di mais che sono come le patatine ma fatte solo col mais. E... Tu quant'è che fai parte di questa azienda? 5 anni che abbiamo ripreso a impegnarci a fondo nell'azienda di famiglia e da quella volta insomma stiamo cercando di intraprendere diversi percorsi per valorizzare al meglio i mais che sono tutti ottenuti da filiera territoriale, sono tutti mais friulani. Grazie, grazie al mulino Pussini. Adesso io mi sposto, me lo presenti tu? Sì, te lo presento io perché qui si tratta di un'azienda agrituristica che di questi giorni appunto ha l'impegno della ristorazione, perché ha il punto di ristoro qui a 2 passi da il comune di San Pietro Natisone. È un'azienda che produce erbe officinali per tisane, per tè, cose di questo tipo, salumi e anche c'ha un allevamento di cani, quindi una fattoria didattica molto interessante, molto bella da visitare a Clenia di San Pietro Natisone, sulla strada che porta al Mataiur. Qui ci sono diversi tipi di tisane che si possono vedere e penso di aver detto tutto, insomma, no? Perché non sono io il titolare. Allora vado da questa parte dove troviamo, abbiamo menzionato prima i donatori di sangue delle valli del Natisone. Vado appunto a mostrarvi la Gubana d'Orbolò, ma la vedremo fra pochi istanti. Allora, prima di mostrarvi lo stand di Gubana d'Orbolò, vado da Massimiliano Vannelli, che è il presidente della sezione donatori di sangue delle valli del Natisone. Nel mezzo di questo tavolo c'è uno slogan: vorrei ma non dono. Perché? Buongiorno a tutti, grazie della domanda, perché questo è uno dei nostri problemi. Tante persone, quando chiediamo di voler iscriversi all'associazione FDS o comunque semplicemente donare sangue, ci pongono dei quesiti: non hanno tempo, hanno paura degli aghi, temono che l'impegno sia eccessivo. Noi rispondiamo semplicemente che donare sangue vuol dire semplicemente 10 minuti del proprio tempo, 1 o 2 volte l'anno, quindi se si riesce a trovare 20 minuti in un anno credo che sia un tempo più che ragionevole, e facendo questo con una donazione di sangue si possono salvare 3 vite umane, perché con la scomposizione della sacca di sangue si riesce a creare non solo il plasma ma anche la donazione di sangue intero e anche la creazione di farmaci a base di sangue che si possono avere solo partendo dalla materia prima del proprio sangue umano. Vannelli, lei rappresenta un territorio piuttosto ampio. Sì, allora come sezione Valli del Natisone io rappresento 160 donatori dei 3 comuni delle Valli del Natisone, di San Pietro Natisone, Pulfero e Savogna. Solo nelle Valli del Natisone operano 3 sezioni Valli dei donatori di sangue, perché c'è anche la sezione Valli di San Leonardo e la sezione Drenchia Grimacco.
Comunque le nostre sezioni delle Valli del Natisone fanno parte di un gruppo più ampio, che è la 12ª zona Valli del Natisone, che raggruppano 11 sezioni donatori di sangue del Cividalese. E siamo una bella realtà che è presente sul territorio. Cerchiamo di essere partecipi di tutti gli eventi che si verificano sul territorio, quindi anche l'invito di Mauro a questa iniziativa è stata ben accolta, perché vogliamo essere presenti ed essere vicini alle persone. E cerchiamo anche di essere presenti ai donatori di sangue già che operano, quindi che già sono nostri iscritti e nostri donatori, perché per esempio abbiamo creato già da una realtà che è già reale, una realtà già presente da circa 2 anni, della Domenica del Dono, praticamente all'ospedale di Cividale, la 4ª domenica di ogni mese, si dà la possibilità di poter donare per quelle persone che sono impegnate per motivi di lavoro durante la settimana e che quindi non hanno la possibilità di donare se non il fine settimana, in questo caso la domenica mattina. Noi come sezioni donatori di sangue cerchiamo di essere vicini a questa iniziativa sostenendola, e ogni mese una sezione fa da capofila e quindi fa in modo che la domenica sia sempre piena e fruttuosa. Le adesioni dei giovani? L'adesione dei giovani ci sono, però purtroppo i giovani devono essere incentivati, devono essere motivati, e per questo noi cerchiamo di essere presenti anche nelle scuole con delle iniziative di propaganda ma anche di conoscenza, perché tante volte i giovani semplicemente non si avvicinano al mondo della donazione semplicemente per non conoscenza. Quindi noi ci rechiamo nelle scuole, e nelle scuole noi spieghiamo ai ragazzi degli ultimi anni, quindi della 4ª e 5ª superiore, soprattutto loro, quindi maggiorenni, che cos'è il mondo della donazione, e di rispondere a tutte le loro domande, perché tante volte i giovani hanno tante domande a cui non ci sono persone che possono rispondere. Comunque nelle scuole superiori di Udine ci sono comunque delle belle realtà, quali le sezioni AFDS scolaresche, studentesche, che in questo caso operano già da diversi decenni nelle scuole, ed i professori fanno l'iniziativa di portare i giovani ad avvicinarsi al mondo della donazione. Grazie al Presidente Vannelli. Noi vi invitiamo a donare. Sapete che io tutte le volte che posso sono donatore anch'io, ma questo non è importante, ma è importante dare visibilità a questa benemerita associazione che tra l'altro qualche settimana fa ha celebrato il suo congresso provinciale a Lestizza, con numeri purtroppo ancora ristretti causa Covid. Prima di salutarci mostriamo lo stand di Gubana d'Orbolò. Ringraziamo l'operatrice che tra l'altro ha acceso la luce, così di fatto possiamo vedere meglio e apprezzare i prodotti di un marchio che non ha bisogno di molte presentazioni. Quindi è in corso di fatto l'incisione su una Gubana che poi verrà degustata dai visitatori di Sapori nelle Valli. Noi adesso andiamo in pubblicità e ripartiremo da uno stand dove c'è scritto ospite, perché poi glielo chiederemo a Pieri subito dopo la pausa pubblicitaria. Parliamo di grappe tra poco. Signora De Cecco è con noi, inauguriamo con lei la 5ª parte dello Scrigno, stiamo raccontando Sapori nelle Valli, e qui di fatto vediamo un marchio, anche questo consolidato nel tempo, 1886, Ceschia. È una delle più antiche distillerie del Friuli ed è stata fondata da Giacomo Ceschia nel 1886. È stato un precursore perché costruiva i suoi alambicchi, prendeva appuntamento e andava a distillare, non si possono dire vignaioli, a casa dei contadini. Metteva i suoi alambicchi in un carretto trainato da un cavallo e andava a distillare. E già all'epoca la grappa più conosciuta è la grappa di Ramandolo, che è un monovitigno, perché ha un 80% di vinaccia di Verduzzo, che è un vino dolce italiano, che quello che cresce nella conca prende il nome dalla località, e resta un Cabernet Fosco e Picolit. Senta, lei ci ha spiegato come si distillava, che cosa rimane di quelle manovre?
Si distilla come una volta, c'è vinaccia chilometro zero, solo della conca di Ramandolo, e mi chiedono acqua distillata, no, acqua di rubinetto di Ninis perché è buona. Abbiamo un sistema a vapore discontinuo, ci sono delle caldaiette in rame degli anni 60 e non è cambiato nulla. Certo che negli anni senz'altro le grappe sono un po' più morbide rispetto a 150 anni fa. Ecco, e dove è arrivato il vostro marchio? Dove è arrivato il vostro prodotto? Si trova in tutta Italia ed è esportato anche in Germania, in Austria e in Spagna. E nel 2012 siamo stati acquistati dalla Molinari Italia, quelli che fanno la sambuca, che hanno fatto un grandissimo lavoro di ristrutturazione, però la grappa è rimasta come una volta. Senta signora, se l'ha vista, lei ha questo bel paio di occhiali, perché io sono appassionato di occhiali da vista, se la vista non mi tradisce, questo è rame? Il rame sì, perché il rame è un metallo molto neutro ed è un ottimo conduttore di calore, quindi tutte le caldaie, gli alambicchi sono fatti in rame. Vede che la domanda era opportuna e ancora di più la risposta, perché così era tempo che ho detto troverò qualcuno che produce e mi spiegherà perché c'è sempre il rame nel mezzo. Sì. Sembra scontato. È un metallo molto neutro, quindi non rilascia poi dei sapori negativi nella grappa. Grazie. Grazie a lei. Salve signora De Cecco, noi adesso ci spostiamo, andiamo da questa parte, parliamo di albergo diffuso, se i signori si posizionano io li ringrazio infinitamente. Allora, presentatevi. Buongiorno a tutti, sono Marzia Ursic, presidente dell'albergo diffuso Valli del Natisone, e qui a fianco a me c'è il vicepresidente dell'albergo diffuso, Davide Lepori, nonché il mio compagno di vita da tanti anni. Senta, quindi è nato prima l'albergo diffuso o la vostra storia d'amore? La domanda è un po' marzuliana come domanda, ma io sono così. Infatti, diciamo che sicuramente è nata prima la nostra storia d'amore, dato che siamo insieme da quasi 40 anni. Io non potevo saperlo, signora, quindi io faccio domande. 40 anni, Sì, per l'esattezza 34 di matrimonio e poi eccetera eccetera. Da quando? Da quando avevamo 15 anni, quindi. Sì, eravamo in culla. Ma a parte questo però è stata una domanda molto interessante, perché forse è nata prima l'idea dell'albergo diffuso, in quanto mia madre è promotrice di questa iniziativa, già negli anni, forse negli anni 70 già ci stava pensando, pensava poter come dire, dar valore a questo territorio dal punto di vista turistico, ma soprattutto non far morire quelle che poi erano le sue origini. Quindi forse la domanda era centrata ed era corretta, interessante da questo punto di vista. Quanti passi avete fatto? Quanti passi? Tanti. In questi 15 anni tantissimi passi, ma soprattutto negli ultimi tempi, passi molto difficili. Il nostro compito è quello di promuovere il territorio, di promuovere non solo l'albergo diffuso. E con il catalogo che abbiamo in qualche modo fatto in questi ultimi appunto 2 anni, il lockdown ha fatto sì che ecco appunto con mio marito abbiamo ideato, assieme naturalmente alla Pubblica che ci ha dato una grandissima mano, la signora Michela, che io ringrazio sempre, un catalogo che non è solo un catalogo delle valli del Natisone, ma è proprio una finestra sulle nostre valli, ma su tutto il Friuli Venezia Giulia. Invito tutti ad andare a vederlo sul nostro sito, a cliccare su tutti i www che trovate, perché è un ottimo punto di promozione proprio del territorio. Quanti sono i punti ricettivi? Le strutture ricettive? Allora, le strutture ricettive sono diverse perché sono persino, adesso le abbiamo a Pulfero, sono veramente tante, abbiamo più di 100 posti letto, ma la cosa bella è che possiamo veramente, anche grazie a questo catalogo, offrire un grandissimo panorama dal punto di vista turistico. Il punto d'appoggio, che può essere il nostro albergo, quindi il nostro punto, ti permette in pochi minuti a tutti i turisti di raggiungere tutta Italia. Io non ho origini friulane e credo di essere qua, ormai sono qua da più di 50 anni. Adoro questo territorio, ho origine emiliana, ho abitato in Toscana e credo che questo territorio possa diventare veramente nel giro di poco tempo, se adeguatamente seguito e supportato dalla struttura anche regionale,
possa raggiungere livelli che nemmeno noi ci rendiamo conto di quello che possa essere. È un territorio stupendo, magnifico, inesplorato, naturale, e può servire veramente come punto di partenza per la promozione turistica di tutto il Friuli Venezia Giulia. Quindi avete capito, ci sono anche qui dei margini di miglioramento e come. Grazie, ci rivedremo, arrivederci. Noi andiamo avanti perché c'è anche Gubana Giuditta Teresa che di fatto è presente qui a Sapori nelle Valli. Signora, buonasera, come sta? Ma dove arriva lei? Da Udine. È la prima volta che viene a Sapori nelle Valli? No. Non posso mica sapere, è della zona, lei è originaria? No, di Udine sono originaria io. Ha già fatto acquisti? Sta già... No, siamo appena arrivati. Buona visita. Grazie. Allora andiamo da questa parte e vado da questo signore appunto, Gubana Giuditta Teresa. Giovanni, buonasera. Allora, quant'è che fate Gubane? La Giuditta Teresa era negli anni 30. Chi era Giuditta Teresa? Diciamo che è quella che ha trasformato la Gubana da casalinga a commerciale. All'inizio addirittura le donne gli portavano il ripieno solo da cucinare, poi pian pianino è diventata... E nel 72 la Giuditta Teresa ha preso il premio come miglior dolce italiano a Rai 1 con Veronelli, Avenicchi, questa qui. Poi lei nell'81 è morta, siamo subentrati noi che ormai è 40 anni che portiamo avanti questa attività. Il ripieno è fondamentale. Noi cerchiamo di fare la Gubana come veniva fatta tradizionalmente, con noci, nocciole, pinoli, mandorle e un cocktail di liquori che bagna. Purtroppo l'industria questo lo sta evitando e dice di bagnare la Gubana, la nostra l'ha mangiata così com'è. La ricetta è in cassaforte? Sì, la ricetta purtroppo ce l'ha la moglie, neanche io, non so neanche io, è la moglie che fa, io sono la commerciale. Grazie. Grazie a Giuditta Teresa, ci vediamo tra pochi istanti, andiamo da questa parte dove abbiamo, che cos'è l'azienda agricola Pestrofa? L'azienda agricola Pestrofa è un agriturismo che non è presente, è presente solo sul suo stand perché è in attività di ristorazione e quindi lei è una delle associate alla nostra associazione, ma è anche la vicepresidente dell'associazione Invito a Pranzo che comincerà il suo progetto quest'anno, la sua 27esima edizione, dove ci sono coinvolte una dozzina di aziende della ristorazione e quindi è la vicepresidente di questa iniziativa che partirà venerdì prossimo e durerà fino all'8 dicembre. Grazie, questo invece è un altro stand celebrativo. Questo è uno stand celebrativo, io invito la signora Melissa Rosalinda, noi la chiamiamo Rosita per abbreviare, è lo stand celebrativo dell'Associazione Traccetta. L'Associazione Traccetta è quell'associazione che in questi ultimi anni si è data tanto da fare sul discorso castanicoltura, rispolverando quel monumento che abbiamo a Pulfero, a Pegliano, nella frazione di Pegliano, che è il castagno gigante, pianta di 400 anni, 25 metri di altezza per 9 di circonferenza, e quindi abbiamo anche preso in gestione la grotta, ma preferirei che dicesse qualcosa la signora perché è stata la vicepresidente dell'associazione Traccetta per molti anni e proprio ieri abbiamo fatto un momento di festa, lei ha organizzato una festa nella nostra sede a Traccetta perché ha fatto un compleanno importante. Rosita, che compleanno si parla? No, la boa degli 80 ma l'anno scorso, no, quest'anno, no, l'anno scorso non abbiamo potuto festeggiare per ovvie ragioni, però io voglio dire due cose, io sono il passato dell'associazione, cioè l'associazione, quando è nata l'associazione io c'ero, quando Camillo Melissa era presidente. E qua io anche voglio ricordare 3 persone molto importanti dell'associazione: Romano Specogna, Ennio Dorbolò, Mario Melissa e poi Fedrizzi che... Ecco, io nell'associazione ho ricoperto molti ruoli, dalle pulizie alla vicepresidente alla revisione di conti e che altro, e l'espositrice.
quindi si è occupata anche delle scenografie. Signora, sa dove andiamo adesso? Adesso dove andiamo? No, allora diciamo che io... Dove andare in pubblicità, ma mi dica, lei? No, io volevo dire che io vorrei esserci nell'associazione, ma voglio non posso, questo è il punto. Ma perché è avanti con l'età? No, per carità, quello c'è tanto spirito, un sacco è una sport. Allora? No, piuttosto, no, adesso mi dedico un po' ai nipoti, no, collaboro ancora con loro io, assolutamente. Grazie. Grazie a lei. Noi andiamo in pubblicità, ci rivediamo per l'ultima frazione dello Scrigno, qui da Sapori nelle Valli. Ed eccoci, appunto, ci hanno raggiunto, abbiamo parlato prima dell'associazione Tarcetta, però volevamo ovviamente dare lustro anche a queste due persone che sono? Il vicepresidente Aldo Mucic e un componente del consiglio Palmiro Birtig. Scusate, mi stavo dimenticando il cognome. Vicepresidente, giusto due parole, poi andiamo a mostrare anche le altre aziende. Siete piuttosto attivi? Stiamo cercando di migliorare un po' la situazione precedente che non era male, ma però abbiamo voluto dare, diciamo, un'impronta più qualificata, con le guide che sanno anche parlare la lingua inglese, che poi, perché tanti turisti arrivano stranieri Ecco, appunto, visitatori arrivano da molto lontano. Arrivano specialmente all'Austria, Germania, la Francia, Belgio, la Slovenia, tanti. Addirittura dall'Australia abbiamo avuto, no? Stiamo parlando sempre della grotta di San Giovanni d'Antro. Di San Giovanni d'Antro, dove, diciamo, abbiamo voluto rendere più qualificata la visita con queste guide. Illustrano la storia e anche il percorso, gli speleologi portano all'interno del percorso turistico, ecco, e oltre anche. Grazie, salutiamo anche il consigliere che è qui con noi. Qui avevamo Michela, con la Michaela, che allora praticamente a dire Pielli si è messa nel mezzo, mi ha detto devi intervistarmi, allora ho detto guarda, devo far tuo marito, quindi scusami, sarà per la prossima volta, no sto scherzando, mi ha chiesto siccome preferisce non rilasciare dichiarazioni, comunque la ringraziamo per la sua opera. E questa è merce che conosci bene? Sì, questa è la merce che io insieme alla mia famiglia produciamo, partendo dalla frutta e dalla verdura, e quindi tutti i derivati, dal succo alle confetture, dal sciroppi, e naturalmente uno dei due prodotti principali delle Valli del Natisone, che è prima di tutto la mela. Poi noi abbiamo anche le castagne. Quest'anno con le castagne siamo un po' in ritardo, ma siamo riusciti a prepararle per un po' che per la manifestazione già dalla prima settimana. E poi abbiamo anche ortaggi e altre patate, altre cose. Che cos'è questa mela e cipolla? Questa mela e cipolla è una composta di una battuta di una miscela di mela e cipolla, che è appunto una cosa da mettere sui formaggi o con la carne lessa. Ci siamo dilettati un po' a fare delle cose interessanti, nuove, mela e pepe nero, mela e zenzero, utilizzando una varietà di mela autoctona locale delle Valli del Natisone. E poi la mela naturalmente, poi abbiamo anche lo sciroppo di sambuco, però la regina delle nostre valli è la mela, che diciamo nelle sue diverse varietà, anche se comunque quest'anno è in ritardo per molti aspetti climatici, diciamo che il prodotto principale dell'agricoltura delle Valli del Natisone lo è stato per secoli. Oggi ci sono varietà più moderne, ma nella mia azienda abbiamo anche le varietà autoctone, in modo particolare la mela seuca, che è la mela storica del nostro territorio. Grazie Mauro, adesso vado da questa signora che è oltre queste composizioni. E lei che cosa propone, signora?
Io propongo anch'io il mio formaggio, perché hanno tutti il formaggio e io ho questo formaggio che però c'ha i topi. Però evidentemente è buono. Sì, perché non vedo topi in giro, quindi li ha mangiati tutti Fa tutto a mano. a mano, tutto io. Da dove arriva? Di dov'è? Bueris, Magnano in Riviera. Magnano in Riviera, e quindi ferma, porta. Paraspifferi, poi da appendere sulla porta, praticamente è tutta roba da porte. Quindi tutto per gli interni, no? Esterni anche, perché il fermaporte, ad esempio quelli lì servono per fermare le porte, questi vanno esternamente dalla porta, poi ognuno li mette dove vuole. Questo è per dare il benvenuto, no? A chi viene nelle nostre case. Esatto. Stia bene. Altrettanto. Lei continua a lavorare, vedete che sta tirando il filo. Grazie a questa signora di Bueris. Andiamo da questo signore che abbiamo già conosciuto qualche tempo fa. Chi è? Ma chi è? È un signore che è arrivato nelle valli di Natisone, ma ci sta molto bene. Con i suoi prodotti in modo particolare è ben apprezzato nelle valli di Natisone come in giro per il Friuli e anche per il resto dell'Europa. Marco Zorzetti. Ciao Zorzetti. Piacere mio. Come va? Vederti. Questo è tutto mio il piacere, anche perché questo è un brand che va. Fortunatamente sì, quest'anno Birra Giulia fa 10 anni. Non per niente, comunque, grazie a quello che sono le valli del Natisone, questa birra è una birra che viene riconosciuta per il livello di qualità, perché la birra si riconosce da quello che è l'acqua, e l'acqua arriva proprio da San Pietro. Perciò fra quello che è il Monte Mia e il Monte Mataiur noi abbiamo un pozzo sottoterra dove noi recuperiamo l'acqua per andare a fare quello che è la birra. Senti Zorzetti, se questo che cos'è? Questo è orzo fondamentalmente, questo è l'orzo maltato. Questo si chiama Chocolate, è un orzo che utilizziamo per fare quello che è la nostra birra nera, la nostra sud, lo puoi anche assaggiare e quando tu l'assaggi si sente soprattutto quello che è questo aroma fantastico di cappuccino, di caffè, quasi di cioccolato, che viene trasferito a quello che è la nostra sud, che è una birra fantastica, tra l'altro da abbinare con quello che sono gli strucchi e le gubane, una birra d'abbinamento su quello che sono i dolci. Devo dirti, non avevo mai fatto una roba del genere, ma effettivamente l'aroma si impone. Bravissimo. E chi è quel signore là? Quel signore lì è quello che mi dà una mano in tutto e per tutto, e che se non fosse per lui e gli altri ragazzi che lavorano con me, io non sarei nessuno. Senti, e le freccette? Le freccette sono andate bene, stanno andando bene, comunque grazie anche a quello che sono i ragazzi qui nelle valli, che sono molto molto forti, e ci hanno anche portato un primo premio su quello che è il campionato italiano domenica scorsa. Ecco, una cosa che mi ha colpito molto di quella struttura è che tu ti sei preoccupato dei più giovani. Che cosa hai fatto? Hai riservato una sala? Allora, diciamo così, che quello che è l'Agriristoro Stazione Giulia nasce proprio per quello che è il turista, per quello che sono i giovani, per quello che sono appassionati su quello che è il mondo delle biciclette, il mondo dei cani, perché il giorno d'oggi siamo tutti amanti di quelle che sono i quattro zampe, perciò abbiamo bisogno di quello che è il sostegno anche di questi animali. Abbiamo fatto questo locale un po' domotico, perciò molto giovane, su quello che sono il lavaggio delle biciclette, il noleggio delle biciclette, il lavaggio dei cani e soprattutto quello che è anche la fontana della birra, che è una cosa che secondo me è una figata. È il termine giusto, è proprio una figata. Vorrei che la Beraldo con la sua accuratezza, eccolo lì, è lui. Dimmi un po' è fresco? No, questo è abbastanza stagionato, perché ha minimo 3 mesi, perché noi abbiamo un piccolo, tra l'altro in Stazione Giulia abbiamo un piccolo salumificio dove ammazziamo, abbiamo comprato quello che sono questi maialini piccoli, vengono allevati, ok, a stato brado, e abbiamo fatto un piccolo salumificio dove presentiamo quello che sono i nostri salumi. Grazie, quindi devo dirti è luminoso, direi, questo salame, e vorrei andare da questa signora che non è delle valli, ma di fatto venga da questa parte, signora, così la riprendiamo meglio. Buonasera a lei. Allora, lei è di Udine? Io sono di Udine, ospite in questa manifestazione e con molta gioia peraltro, perché è una bellissima manifestazione. E noi siamo un'azienda agricola del comune di Udine, abbiamo una stalla di razza pezzata rossa, abbiamo anche un gran bel caseificio, in questo momento è nuovo, è
appena stato rifatto, è veramente una cosa di cui siamo orgogliosi. Mio figlio si dedica alla trasformazione del latte, nonché alla lavorazione dei suini, di cui abbiamo un piccolo allevamento. Il latte che noi lavoriamo è un latte di qualità. Perché? Perché noi non alimentiamo con insilati le nostre bovine, ma solo con erba, fieno, prato stabile e cereali. Infatti si può notare dal marchio. Queste caratteristiche fanno sì che non sia nemmeno necessario l'utilizzo di additivi, stabilizzanti o conservanti durante la trasformazione. Signora, grazie. Prego. Bello, questa è la prima volta che mi capita di avere solo fieno, è proprio marchiato a caldo, quindi a futura memoria, quindi siamo in zona di Sant'Osvaldo. Noi siamo di Sant'Osvaldo, del quartiere San Osvaldo. Grazie e buon lavoro. Abbiamo chiuso, abbiamo esaurito il tempo. Ricordiamo il prossimo fine settimana 9 e 10 la castagna nelle valli del Natisone, il 16 e 17 dall'impollinazione alla frutta, 23 e 24 farine, formaggi e salumi. Mi permetto di aggiungere ancora una cosa, che il 23 faremo la polenta gigante tradizionale delle valli. Siccome le valli non avevano grandi quantità di mais, la polenta tradizionale veniva fatta in parte con il mais, con la farina di mais, e in parte scusate, con le patate. Quindi verrà fatta sta polenta di 90 kg. Ci sarà l'assaggio di questa polenta. Invece il giorno 24, per chiudere in bellezza, oltre alla parte che si farà qui a Sapori nelle Valli, nel nostro centro, faremo la raccolta libera di castagne nella cava della Giulia Marmi, della famiglia Laurino, qui a Trapezzo di San Pietro Natisone. Ci sarà la possibilità di raccogliere le castagne liberamente e potremo anche trovare ci saranno anche dei momenti dove poter assaggiare qualche particolare. Grazie Mauro Pieri, Sapori nelle Valli 2021, ve lo ricordo ancora una volta, va avanti nei prossimi 3 fine settimana. Grazie Martina Beraldo, come è una garanzia, quindi grazie di cuore e alla prossima con Lo Scrigno. Arrivederci. Questa trasmissione è stata offerta da Dorbolò,